Ciao ragazzi, sono Lori Bart. Oggi vediamo come fare la manutenzione a una forcella a molla. Quando sentiamo che la nostra forcella a molla non reagisce bene sia in compressione che in ritorno, vi consiglio di fare una manutenzione ordinaria, diciamo di ingrassare tutti i componenti all'interno della nostra forcella. Quando vedete che la vostra forcella va a scatti oppure è molto dura in compressione, è ora di fare la manutenzione. Prima cosa da fare è smontare la ruota. Dopodiché smontiamo la pinza freno con una chiave esagonale da 5, smontiamo proprio la pinza dallo stelo della forcella, svitando le due viti. Poi smontiamo il gancino che tiene il cavo del freno fissato sul fodero della forcella. Bene, a questo punto la forcella è libera e possiamo iniziare lo smontaggio. Con la nostra chiave da 5 andiamo ad allentare le due viti sotto al fodero in fondo, le togliamo, le svitiamo tutte, sia a destra che a sinistra. Dopodiché prendiamo un martello di gomma e cominciamo a picchiare sopra il fodero piano in modo da sfilare il fodero. Come vedete la forcella è veramente sporca, ha bisogno proprio di manutenzione a livello di ingrassaggio, addirittura c'è anche dell'acqua all'interno del fodero. Può succedere questo lavando la bicicletta con la lancia, quindi il mio consiglio è sempre non usare la lancia direttamente sui paroli delle forcelle perché può entrare l'acqua in pressione. Ora per pulire il fodero usiamo un detergente non solvente, mi raccomando fate molta attenzione a non usare un solvente perché se utilizzate i solventi si possono rovinare gli o-ring della forcella. Meglio utilizzare sempre un detergente non aggressivo. Puliamo l'interno e i foderi e le guarnizioni. Con della carta imbevuta con detergente andiamo a pulire all'interno dei paraoli. Poi prendiamo un grasso dedicato per le forcelle, che metterò il link in descrizione dove si può acquistare, e ingrassiamo i paraoli all'interno del bordo. Ora verifichiamo se la molla all'interno dello stelo della forcella è lubrificata, quindi andiamo a svitare sopra con la chiave dedicata, svitiamo tutto. Ora sfiliamo la molla. Ora con della carta rimuoviamo il grasso vecchio e sporco. Poi con il grasso dedicato per le forcelle andiamo a lubrificare completamente la molla. Il grasso della molla serve per eliminare, diciamo così, rumori, scricchiolii, in più la molla scorre meglio all'interno dello stelo. Una volta ingrassato rimontiamo la molla all'interno dello stelo.
e avvitiamo il tappo fino in fondo, stringendo bene, senza esagerare. La stessa operazione la possiamo fare anche con lo stelo destro, dove c'è il lockout, il blocco praticamente. Basta togliere il tappo del lockout in questo modo, che è pressione, per svitare la ghiera, e si può fare la stessa operazione come nello stelo che abbiamo visto prima. Bene, ora possiamo rimontare il fodero all'interno degli steli della forcella, li infiliamo così, stiamo attenti alle guarnizioni che entrano perfettamente dentro lo stelo, che non siano rivolte verso l'interno. Poi con la mano ci aiutiamo a tenere la forcella compressa in modo da avvitare facilmente le due viti sotto. Ora avvitiamo le due viti, mi raccomando state attenti, verificate sempre l'anello e le guarnizioni oppure la ranella come era montata precedentemente prima dello smontaggio, in modo da non sbagliare il verso. Ok, ora si può montare la pinza freno, avvitiamo di nuovo le due viti di fissaggio senza avvitare fino in fondo, in modo da centrare la pinza con il disco montato. Ora montiamo la ruota. Ora centriamo la pinza freno tenendo premuta la leva del freno e avvitando le due viti della pinza. Fissiamo di nuovo il gancino che tiene il cavo del freno e voilà, il lavoro eseguito. Bene, spero di esservi stato d'aiuto in questo tutorial, mi raccomando iscrivetevi al mio canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!